Sì, un momento passi ancora per il mio vago pensiero e ricordarti sarebbe tormento se immaginare fosse disgrazia. Sì, in quell'ora in cui parlammo, più guardando che parlando, derivò questa cronica esitazione che ora ho nel ricordarti. Apparisti nella mia vita come una cosa che era alla porta. Sparisti, più tardi seppi del tuo eclissarti. Tuttavia, tuttavia, riuscisti a prendermi un po' il cuore. È un cuore triste e non si intende con tutto né a modi per farsi amare o per immaginarlo. Salvo quando il tuo sguardo, ostinatamente dolce, mi faceva saltare il cuore in petto. Ove andavo io, già lo scordavo. Sì, il mio cuore fu tuo in quel giorno o in un altro. Neanche vi fosse altra terra o cielo, qualcosa sarebbe accaduto. Ove andavo io, già lo scordavo. Sì, il mio cuore.